Borse europee contrastate a fine giornata con Milano e Madrid in forte calo affondate dal settore bancario. Il Fuzzimib cede oltre l'1%, mentre Madrid perde oltre il 3% sulle tensioni politiche per l'autonomia della Catalogna. La nuova stretta della Banca Centrale Europea sulla gestione dei crediti deteriorati con la richiesta di una copertura totale si è fatta sentire sul comparto finanziario. Banco BPM è maglia nera di piazza affari e perde oltre il 5%. Male anche Ubi Banca, Unipol, Biper e Unicredit.